C'è anche Caltanissetta tra le città da bollino rosso per questo fine settimana. La colonnina di Mercurio dovrebbe sfiorare temperature comprese tra i 38 e i 39 gradi. Sono oltre 20, secondo quanto previsto dal bollettino del Ministero della Salute, le città a rischio caldo torrito per questo weekend, un numero mai raggiunto quest'anno. Tra gli altri centri a rischio, tre città siciliane, Palermo, Catania e Messina, insieme ad Ancona, Bari, Bologna, Bolzano, Brescia, Cagliari, Campobasso, Civitavecchia, Firenze, Frosinone, Latina, Napoli, Perugia, Pescara, Reggio Calabria, Rieti, Roma, Trieste e Viterbo.